Si presenta con quattro novità, un centrocampista e tre per la prima linea, un rinnovato Città di Belpasso in occasione della sfida casalinga della terz'ultima d'andata con il Furci. Uno è titolare, Anthony Marino, per la mediana, gli altri tre partono dalla panchina e rispondono ai nomi di Simone Palma, Gabriele Amore e Simone Contarino. Tra le riserve c'è anche un altro portiere, anche lui novità nell'organico di Mimmo Ferruccio e Nunzio Cicirello. Scatta dicembre e i punti iniziano a diventare di peso, così l'obiettivo primario è la ricerca della prima vittoria per i belpassesi. Il Furci è una squadra di categorie e per una buona mezz'ora mette alle corde i padroni di casa che cercano di spingere in avvio con Blangiforti a uno scambio Consoli Toscano che porta a una telefonata verso Bartolotta. Poi gli ospiti non ne approfittano con Proteggente che non segna grazie all'intervento di Baratta. E centrano un legno nel bel mezzo di un banco di nebbia che offusca a metà primo tempo le idee degli Etnei. Sotto pressione anche su un tiro dalla distanza di Leo che sorvola la traversa. Si sveglia a questo punto il Città di Belpasso a 5 dell'intervallo. Toscano per Puglisi che la mette in mezzo. Lavenia sotto porta non riesce a spingerla dentro colpendola male. L'azione prosegue con Blangiforti sulla corsia opposta e Marino che cerca di ispirare Capitan Catania. Finale insistente di una manovra poco incisiva e così il Furci minaccia per altre due volte allo scadere. Serve un formidabile genovese per spezzare i sogni di gol di Lorenzo D'Amico, il quale poi l'angola troppo sul susseguente calcio d'angolo e si va al riposo sulle reti bianche. Partita spesso spezzettata da falli, un po' di tensione frena le due squadre. Il Città di Belpasso ricomincia con un piglio diverso alla ripresa. Blangiforti si fa largo nel traffico giallorosso. Consoli si inserisce nella trattativa. Alla fine ci riprova Catania, che è più pericoloso rispetto al tiro di qui sopra. La palla finisce di poco alta. Ferruccio cambia in attacco e fa esordire Palma al minuto 10 per dare una scossa a un reparto che soffre. La volontà di centrare i sospirati tre punti c'è, ma manca la precisione dalle parti di Blangiforti che arriva in ritardo di testa su punizione di Catania. Qualche protesta poi per un offside segnalato a Toscano su assist di Di Sano, mentre l'unica azione degna di nota del Furci è in una punizione che rischia di fare male a 5 dalla mezz'ora. Quindi Leo per D'Amico che trova lo spazio a destra per il cross, ma Marvin Costa non prende appuntamenti con il gol. Bellavista per Consoli è il secondo cambio per il CDB che poi si affida a Gabriele Amore, tra i migliori realizzatori della categoria col Campadarazzo sino a un mese fa, esce Marino. L'intesa con Palma è ancora da affinare per Amore. I due arieti etnei vanno al tentativo d'attacco su un lungo lancio da dietro. Il Furci si difende bene in questo caso e poi dice grazie agli avversari che non sfruttano questa ennesima giocata offensiva del Città di Belpasso che nasce da Amore e Toscano per poi terminare così nel vuoto. Alluccio Marino, altro pari per il Città di Belpasso che sale a quota 5 punti. L'anno solare si chiuderà con Santa Venerina fuori e riposto dentro. Servono urgentemente punti per poi lanciarsi nell'arrembaggio salvezza al giro di boa.